La pina è rossa, pensavo più bella, guarda lì, che bel garden, guardine qua, hai chiuso te, perché tirano quelli, sono i garden e i pighi anche, ce la fai? E' bello proprio, sono divertenti, vai che ce l'hai fatta, c'è anche tutta la canna, no, col quadino, vieni qua, vieni qua, eccolo qua ragazzi, un bel gardone, gardone Riviera, gardone Valtrompia. Bene, rilasciamo il gardone, se ne sono sotto belle, hai visto che viviamo, pesci da chile e mezzo, infatti, bene, è proprio il colore del pigo, e dai colpetti da pigo, è bello questo, aspetta che porto via questa qua, porto via questa roba qua, un bel pigo ragazzi, lascia stare il ramo, no, è preso dentro il ramo, si è liberato, guarda, no, è preso dentro lì, questo è bello, mi sa che è ancora un bastardo, bello, ce la fai? Pigo a bordo ragazzi, prima l'ho girato, questo è pigo, questo è senza dubbio, il pigos de pighis, è un pigro questo. Ragazzi, eccolo qua il pigo, quel pigotto, lo lasciamo andare col guadino, che riflessi azzurri, se ne è andato, bene, questo è un altro pigro, si si, barbo, si si, mi sembra, vedi che tiene il fondo, si si è un barbo, è un barbo, è un barbo, sembra preso male però, molla, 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 tanto non succede un cazzo, infatti vedi che tiene il fondo, ho visto le piene rosse del barbo, è un barbo questo qua, però deve essere preso male o si è girato, no, no, è preso bene, mi sembra che è preso, è preso bene, guarda il cavedano lì, hai visto? Vado a cercare i pighi, prendo i barbo, o c'è quel ramo lì, l'hai preso, l'hai preso quel ramo lì, stai lontano? No, è staccato, ok, non è preso bene, è vicino alla bocca mi sembra, ma non è preso bene, ancora va di lì, che poi si muove quel coso, vedi che non è preso, o si è girato, no, no, forse si, ah porca, troia, l'hai visto? Va che il cavedano, va che il cavedano che c'è sotto lì, se li vedi? E' che questo sta facendo un disturbo della roba. Eh vabbè, ma qui cosa vuoi fare, anche l'altro ha disturbato, tirano eh, anche il pigolano, figurati, il barbo ti tira il fondo, tira ancora di più. Vieni, bene, tieni un attimo lì che poi lo prendo più in su io. Siamo un po' messi in mare come position. O stia madonna, eccolo qua ragazzi, bello il barbo, guarda che bel barbo. Non l'ho preso lì bene, bel barbo. Qua ragazzi, bel barbo di Giuta. Molliamo con delicatezza, questo lo tiro via perché mi ha rotto i coglioni, ce l'ho ciamato due volte. E lo straccio, porco, caldo. E lo straccio l'abbiamo lasciato in macchina. Due stracci in macchina. Non è perché lo faccio riprendere, no, no, se ne va solito questo. Ancora dentro. Oi, non c'è il ferro che sei buon, eh. Porco, caldo. Bene, oi. Non c'è il ferro. Dovrei avere accedo. Sì, sì. Sai che è un altro pighetto, eh. Cavedano questi qui. No, cavedano. Pronti via. E' un cavedano. Vai dentro. Qua vedi tutta la scena. Eccolo lì. Eccolo qui il cavetzalotto, ragazzi. Rilasciamo il cavetzalotto. Sotto il bambù, un tempo che fu, l'ho visto che era lì. Non c'è più. Che vedano questo, però. L'ho visto proprio lì a fine passata sotto. Ti ha mangiato nel momento che l'hai alzato. E' un cavetzalotto. Come quello che ho preso io. c'è, c'è dentro. Eccolo qua. Madonna che roba. Mamma mia che fa lì. Tutte queste rase qua. Oh signore. Cavetzalotto, ragazzi. E' un altro pesciotto. Avevo taggato il pigone però. Al giorno d'oggi dove vai a prendere questi pesciotti qua? Rilasciamo il cavetzalotto. Via. Ancora dentro. Eh, rendita chi l'ostia qui. Adesso va bene. Dai, dai. Orco, cane. Se l'è grosso. E' grosso, è grosso. E' un barbo. E' un barbo. E' un barbo più bello dell'altra. E' più o meno. No, no. E' più bello. Allora magari anche il tuo era un barbo. Però ne avevo visto l'azzurro quando hai girato il tuo. Ma hai presi quei barbi. E quelli che erano lì sono venuti qua. Lì avevamo presi i grossi. Anche se riesco a tenere i grossi. C'è ancora una forza bestiale. Eh sì. Attica che va a infilarsi dentro lì. Con il suo silo che c'è da dare quei coltini. Se puoi prendere un po' di scorso. Ti giro il guadino? No, no. Non ce la faccio. Il barbo si difende. Ma Roby non molla. E' dentro. Questa si è slamato adesso. Che fura. Si è slamato nel guadino. Alcanzi qui ragazzi. Che la signora Rosina glanò si è grossa. Ma che dà sti fermacelli. No. Sto a tenere. Guarda che bel barbo. Barbo volante. E' un po' più bello questo. Si si. Vabbè ma anche l'altro. Vabbè insomma dai. Non ne ho mai preso i barbi qua. Slamato, è già slamato. Guardate che bello ragazzi. Ma che roba. Del barbo. Nella roggia. Senti che bel barbo. Nostrano ragazzi eh. Barbo nostrano di roggia. Senti che fa i verti. Sì qua sono rilasci del gatto. Ma se ti lascia da tutti. Ma se ti lascia da tutti. Ma stasera porco cane. Mangio mai il pane. Ma il pane bologna il bisogno. Questo sembra un altro barbo forse. Tiene il fondo. È bianco. Cavedano. Cavesal. Però hai visto come l'ha tenuto lì? Cavedano, cavedano. Ma come sputa i cagnoti? Non c'è il colpito. E già c'è il cagnoto. Eh vabbè. È meglio prendere i cavedani del pigo. Farlo qua al pigo. Mi vengono già palpigo. E' più facile prendere del pirla che del pirla. Altro che? Farlo qua. Altro cavedano. Altro cavedano. Voglio quella grossa. Di rilascio. Visto, visto. C'è un'acqua limpidissima ragazzi. È difficile prendere di qua. Eppure li stiamo prendendo. Sì, sì. No, sembra più da garden. Tiriamo su così qua. Sì, questo puoi alzarlo. Guarda. Guarda. Anche il gardone ragazzi. Gardone riviera. Ecco qua, il gardone se n'è andato. L'ho visto proprio che si mangiava il cagliato. Cavedani al volo ragazzi. Cavedani al volo riprende. Cavedani al volo riprende. Ecco qua. Cavedani al volo. Ecco qua. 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 Ecco qua.